10 secondi al via, perfetta contemporanea con la terza batteria dell'Lotteria, e si va con questa prova per i puledri, non vincitori di 1.000 euro in carriera. 1 Enrico dei Greppi, Enrico Montagna, 3 Elettrica V Manuel Pistone, 4 Excellent Ban Andrea Vitagliano, 5 Equatore Antonio Greppi, 6 Evan Spritz Carmine Piscuoglio, 7 Niao Bros Marco Stefani, 8 NABF Salvatore Valentino, 10 Explosive Jump LF Gianni Targhetta. Qualche problema per Excellent Ban, che lascia lì numerosi metri al via. Macchina che prende velocità e va per lasciarli. C'è lotta per il comando con Equatore che cerca di emergere nei confronti di Elettrica V ed Enrico dei Greppi. Scende allo steccato al comando Equatore, con di fuori Evan Spritz che prova a puntare in avanti, Enrico dei Greppi alla corda, poi ancora Elettrica AV che è all'esterno di Niao Bros. Passa dopo 200 metri in 15.8 Evan Spritz che ottiene il via libera da Equatore. Punta in avanti Elettrica AV che dà il parziale a Evan Spritz, il quale è sollecitato per rimanere al comando. 39 per i primi 400 metri, insiste con decisione Manuel Pistone, passa a condurre con Elettrica AV. Evan Spritz in seconda posizione, in terza c'è Equatore, poi Enrico dei Greppi, mentre di fuori è rimasta Explosive Jump LF. Si va sulla retta opposta alle tribune con Elettrica V al comando, Evan Spritz in seconda posizione, in terza Equatore, Explosive Jump di fuori, 1-2,5 per i primi 800 metri di corsa. In seconda pariglia esterna ci va Niao Bros che va a diretto contatto della scia di Explosive Jump LF. Il chilometro in 1:18,6 con Elettrica V in vantaggio, Evan Spritz nella sua scia, poi Explosive Jump LF che risale all'esterno, trascinandosi sempre Niao Bros. A 800 metri dalla conclusione c'è una frazione in 15.8 davanti alle tribune. Elettrica V precede sempre Evan Spritz, Explosive Jump LF che continua ad avanzare a largo trascinandosi sempre Niao Bros. Terza lo steccato è Equatore avanti ad Enrico dei Greppi. Alla retroguardia c'è NABF, 16.3 per la curva di destra, è in evidenza Elettrica V nei confronti di Explosive Jump LF che passa in seconda posizione sul crollo di Evan Spritz. In terza posizione passa Niao Bros quando siamo al completamento del miglio, che Elettrica passa in 2.6,6 e mantiene margine nei confronti di Explosive Jump e Niao Bros. Poi Equatore che sposta i birilli e inizia la sua progressione a 300 metri dalla conclusione. Elettrica V in vantaggio, entra in retta d'arrivo in evidenza nonostante una piegata abbastanza lenta. Explosive Jump in seconda posizione, Equatore che prova a fare un po' di arrivo, Elettrica V che è in netta evidenza, Elettrica AV che nel finale vince bene su Explosive Jump LF. Al terzo posto Equatore, 1:19,6 ragguaglio cronometrico, 32,8 ad arrivare. C'è 1:05 l'ultimo giro per il successo di Elettrica AV, Manuel Pistone per il training di Peppe Pistone e la scuderia Usque alla proprietà, la figlia di Exploit CAF che in percorso di testa si rende intangibile sugli attacchi dei rivali. Corre molto bene al secondo Explosive Jump LF, al terzo Equatore.